Da Milano? Abbiamo 180 arrivi. Domani? Sì, da domani solo per domenica. Oh mamma mia, c'è tanto. 3 Ang dami daw kayo nilang darating. Oh, may kita na maaga. perché oggi è arrivato qua. Salutiamo. Settimana magari agosto. Troviamo dai. Yeah, biasa ka lang. Yan ang pamilihan. Sì, due famiglie. Concorrente. Yeah, nakasakay ka, oh. Wala nakarating dito, no? Oh. Hey. Wala. Next time, bibili tayo ng bahay dito. Oo, pag tumama si daddy mo. Pili kang tenda grande o. Oh, naghahanap ng piazzol. Quale? Già qualcuno appena andato via. Uno e 2. 2063. Ma perché due? Volete 2 piazzole? Solo una? Ma in quanti siete? Siamo in quattro. Basta una! Ah sì, basta una, basta una. Sì, basta una. Siete in No, 4? sì, siamo quattro. Basta solo che è questi. grande, guarda. Sì, siamo solo una. Questi che è più bene. Ah, okay. No, Signora, qua, no, siamo solo... Di qua, di qua. Ito maganda. Sì, qua c'era una famiglia che aveva 3 tende. sì. Erano in 5. Perché fino a sa- 5 si può rimanere. lo siamo sai. una qua. Basta. Guarda, 1150. Sì, questi. Perfetto. Sì, sì, questi. E sei vicino ai Invece anche il il bagno, mare. sì, sì. Mette la macchina qua. Oh, Ok. ok, questi qua. C'è 1159. vedi? Ecco. Ah, Sì, sì, sì. perché qua è un'altra, Sì, sì. questa è un'altra. Tu da qua, guarda, da qua metti le 2 tende e anche la macchina di sotto. Ok? Oh. Pag naibuo mo na yan, pwede ka nang gumala, pwede ka nang maligo. Sumari ko naman JLA ikaw ay... Ang ganda man din ng ano na yun. Kaya hindi ko mapaimig may wow. Siyempre may ilaw ka pa diyan. JL, nasaan yung ilaw mo? Pili ka bababa na rin. Diba doon punta? Doon sa inyong Oh, JL, tingin kaway. Pagalit kay Tita Olive. Basa, JL, babasa. Babasa ka. Sabihin na oh. Buongiorno mare. Ciao GL. Live. Dumive ka na.